Bermi topesio, o quanto ti voglio bene. Spece bando mi porti surca giva, che sul Vespino PX ci si sta a strettini, se per San Valentino mi regali l'iPhone, poi si va sugli scogli di calafuria, così ti faccio vedere una bella cosa, che è tanto, che me la chiedi, la scheda Tim Nova Nova, che mi so comprata per mandarti i messaggini, sei contento? Anch'io, tanto. Grazie.